Il suo assolo dura solo pochi secondi. Per godere appieno della sua performance, bisogna guardarla a rallentatore. Ricorrendo ad ogni trucco di seduzione del suo repertorio, cerca di persuaderla di aver trovato il suo principe azzurro. Questo show costa al maschio un enorme dispendio di energie, ma è la sua unica possibilità di conquistare una compagna. La femmina finalmente risponde, lo segue, ma solo fino a un certo punto. Ripensandoci, non è poi così interessata. I solisti come i colibrì talvolta si trovano ad esibirsi davanti a un pubblico ingrato.